Volevo anche dedicarvi una canzone alla quale noi teniamo moltissimo perché è un pezzo che abbiamo scritto per nostra madre e volevamo dedicarla a tutte le donne che se ancora non lo sono, un giorno lo saranno Mamma Lei stira le camicie a mio fratello poi cuche i pantaloni per poter ma pure con i chiotti e con la terra la mamma è in gamba, lei ci sa fare e mentre sta bucendo, la ma sai lei sai sull'impalcatura e il corno a casa ma in fondo divertirsi un tuo bisogno e mi permesso che la fai già precipita se la gioca si che la mamma va parlare se la g banda parlare La mamma è grande, la mamma è immenza Ricomincia a cucinare Si, dai, dai E si chiama quando fa, lasciale Vai, mamma, vai, mamma, mamma, mamma Sarai sempre con te, qui, nel tuo cuore Mamma, vai, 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 spira, si, cucina, mamma Mamma, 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 mamma Mamma, già che ci sei, ora mi dà una bocchina Dentro e fuori, grazie Ti voglio bene, mamma Scusate la propulsione, ma non mance n'una sola Lo spettacolo comunque per sempre